Prognuno di notte Ah tartaruga c'è Non so Buon un c'è Uppela Aia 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 Aspetta che È momento però Cristo Quindi andare di notte e ripostare di nuovo Allora Facciamo lo switch Andiamo Tragli qualche magia di sopra No c'è il tartarugone quindi non va bene C'è la tartaruga Non va bene Non c'è più la tartaruga Vabbè almeno ho capito come si Oh Vabbè almeno ho capito Vabbè almeno ho capito Vabbè almeno ho capito Oh Ho capito di far ste cazzo di Eh Vabbè Eh vabbè però cazzo hai sbagliato Un cazzo di Un cazzo di roll Allora con la magia si può fare Con la magia si può fare Però vorrei fare un po' di tentativi senza magia Allora Facciamo così Facciamo il tempo fino a la notte Così Ci le posiamo di nuovo Questa tartarugina Un cazzo di Oh ma che cazzo Mi spacca il culo Mi spacca il culo No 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 Ci si torna Ci si torna No no Grazie. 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 Qua dov'è? Si chiama questo problema. Sono totalmente sbancata con la magia, se non posso. Eh, si, si. Che cazzo sono? Ah, c'è più roba da comprare. Questi. Per il cazzo di! Perciò, poi ho spiegato la chiedza di te. Un po' che si è un po' che si è un po' che sbagliare. Va bene. Ora... . Le inizio a sangra... ... ... a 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 Ce l'ha perso qualcosa Qui? Non me lo fai terminare Questo è perché ho già trovato la... Quello è un qualcosa? No, lo trovo